Qualche settimana fa uno di voi mi ha scritto su Instagram per chiedermi di parlare del futuro album dei 21 Pilots. Perché sì, nel caso non lo sapeste, anche se Trench è uscito da appena 6 mesi, Tyler e Josh sono già a lavoro su nuova roba. Cosa che hanno dichiarato in varie interviste, vi lascio il link di una di queste in descrizione come fonte se volete approfondire. Quindi oggi volevo fare il punto della situazione e vedere cosa potremmo aspettarci. Innanzitutto contando che sono ancora in una fase ideativa, che il Bandito Tour finirà il 30 giugno e che da luglio a settembre saranno impegnati con i festival europei, direi che potremo collocare l'uscita a metà del 2020. Sempre che quei due benedetti ragazzi non decidano di sparire per un anno intero dalla faccia della terra come è successo dopo Blurryface. Per carità, una pausa se la meritano, visto che con tutte queste cose da fare non capisco dove trovino il tempo per dormire, figuriamoci mettersi a scrivere. Senza contare che i loro concerti devono... Ma perché nessuno risponde in questa casa? Senza contare che i loro concerti devono essere la cosa più stancante del mondo, il che spiega perché Tyler sia drogato di Red Bull. Looks like tea. It's actually Red Bull. E devo ammettere che sarebbe carino se il nuovo album uscisse nel 2021, visto il nome della band. Ma questo significherebbe aspettare altri 2 anni, quindi speriamo di averlo entro tempistiche ragionevoli. Cambiando discorso, come immagino saprai, ogni era ha sempre avuto un logo e un colore distintivo. Durante Blurryface era così, e tutta la clique andava in giro con sto cappellino che pareva Babbo Natale. Soprattutto io con quel barbone che mi ritrovavo, ed ero pure convinto di stare bene, ma meno male che me la sono tagliata. E per l'occasione persino Josh si era tinto i capelli di rosso e successivamente di giallo ancora prima dell'uscita di Trench, che guarda un po' è il colore della presente era, sembra quasi fatto apposta, Furboni amano darci indizi. E per i miei gusti un certo cappellino arancione è fin troppo ricorrente nelle foto di Tyler e nei video di Jumpsuit, Nico e The Niners e Levitate. Certo, il fatto che Josh sia tornato del suo colore naturale complica un po' le cose, però pensiamoci. Blurryface è rosso, Trench è giallo, mischiateli insieme, che cosa viene? Esatto, viola, no, arancione, dai! Nell'intervista che dicevo dichiarano che c'è una storia che collega i loro album, di conseguenza ci sarà anche un finale. E dal momento che Tyler non potrà mai distruggere Blurryface visto che è una parte di sé, credo che la soluzione migliore sarebbe imparare a conviverci, le insicurezze e la speranza che coesistono bilanciate nello stesso individuo. Alla fine una persona non è solo buona o solo cattiva, esistono le sfumature e l'arancione sarebbe la cosa più sensata. In più Google dice che questo pigmento simboleggia armonia interiore, comprensione ed equilibrio. Cosa volete di più? A essere onesto ho pensato anche al verde o addirittura a una texture mimetica che richiama i vestiti dei Bandito. Pare infatti che questo colore rappresenti rinascita, stabilità, perseveranza, chi vuole crescere, affermarsi, comandare, ma anche rabbia, putrefazione, invidia e morte, solo che non abbiamo molti indizi che potrebbero suggerirlo, quindi non saprei. Per quanto riguarda la forma del logo bisogna dire che è cambiato abbastanza nel corso degli anni, quindi ipotizzarne uno nuovo non è così semplice. Un tizio basandosi su quello di Trench ha creato questo e alcuni sembrano appoggiarglielo, ma non io, e il motivo è piuttosto semplice. È brutto, ma vi pare che Tyler e Josh farebbero mai una cosa del genere? Dai, è inguardabile! Cioè in pratica mi state dicendo che l'album dopo ancora dovrebbe avere 4 barrette e così via? Ne dubito! Uno dei tanti motivi per cui il loro quinto disco è il simbolo fatto in quel modo è appunto perché è il quinto, quindi 5 righe. Seguendo questo ragionamento, al massimo quello successivo potrebbe averne 2 a sinistra, 2 a destra e 2 nella parte centrale. O magari essere composto da una V, numero romano per il 5, e il solito trattino nel mezzo, in pratica una A rovesciata. Ovviamente queste sono solo mie congetture, nulla di certo, ma senza dubbio il nuovo logo non sarà mai così. Passando ai contenuti, sono piuttosto sicuro che ci ritroveremo Nico and the Niners, dal momento che la questione con loro è ancora aperta. Clancy potrebbe addirittura avere una sua parte all'interno dei testi come è stato per Nicolas Bourbaki, e state tranquilli che rivedremo anche il bel faccino di Ned, vista la bellissima accoglienza che ha avuto col video di Chlorine. Musicalmente invece non ho davvero idea di cosa potremmo aspettarci, perché tra Vessel, Blurryface e Trench le differenze sono enormi. Hanno praticamente cambiato genere, sono passati dall'indie al pop rap a una roba molto più tranquilla, a tratti anche simile alla lo-fi. Quindi per variare mi piacerebbe sentire roba un po' più movimentata, magari il rock sullo stile di Jumpsuit.
Bene, per ora questo è tutto quello che possiamo dire, non vedo l'ora di farmi sorprendere ancora. Fammi sapere nei commenti che cosa ti aspetti dal prossimo disco e se il video ti è piaciuto lascia un like, condividi e iscriviti al canale e vai ai social in descrizione per rimanere sempre aggiornato. Per oggi è tutto e... se il colore della prossima era dovesse davvero essere il verde, Tyler e Josh nel corso degli anni ci avrebbero fatti vestire come un semaforo.